Il mio sguardo è così sexy, occhi azzurri, barba inculta, bionda, cenere. Benvenuti in Smadonio 2! Scegliamo queste belle scale e siamo già arrivati dalle bosses. Eh sì, eh sì, eh, eh sì, eh sì. Già calci volanti, già calci di qua, calci di là. E sta calma, eh sì, poi, poi, poi. Dai ancora, brava, brava la maga, con gli occhi color di cobalto, che cazzo di colore sono. Uh, adesso sei un po' di spalle, ti ho colpito un po' forte. Cosa è successo? Eh no, cos'è, cos'è, no, no. Eh poi, what? Ah, l'ho finita anche io, quindi devo stare molto, devo curarmi. No! Salve, eh, volevo chiedere se le andava un tè. Un tè, ho detto! Ma porco. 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 Vai, fai doppio, brava, brava la maga. Quindi se sono molto lontano, eh sì, poi? E poi? E poi? Porco di... Ma vaffanculo, ma vaffanculo, te il cazzo. Oh, ce li ho anche io i kunai? Ma che cazzo? Ma che bel, porco di... E il piccione non lo puoi, non lo puoi chiamare il piccione. What? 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 No! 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 Ma poi se ti sposta solo la gonna? Porta la gonna! Ma... No! Scappa, scappa, scappa con pane alba... No! Porco di... Ti blocco sui social, eh? A una donna che non dice queste cose dà sempre un po' fastidio. Ti blocco sui social e lei tipo sui social. Oh, ma non ti finisce! Ma non ti finisce! Il velo è come per quell'altra stronza. Devi fartelo mettere solo quando vai a sposare quel porco di cr... Dove questa non viene sbilanciata neanche dal peso delle mie scorreggie. E bene, ci ho provato, ovviamente. Così la colpisco, ma non le tolgo un cazzo eppure, ma... No, dai! E poi non le tolgo neanche la stamina se la colpisco. Non le tolgo neanche la stamina. Questa continua a danzare su quei piedi fatati. Oh, oh! No! Ok. Ave Maria! E ci sta bene? E ci sta a sbandonare? Perché ti fa sbandonare questo momento. Però tutto ha un cavolo di senso. Non mi hai preso. Eh, ma è rigirata! Che cazzo! Che cazzo però! Fai giochi un po' come il cazzo di Paratè? Oh, io mi sa che torno con la... Ma beh, ma 1.500 di critico! Cos'è che mi ha fatto? Esiste il critico su sto cazzo si gioca? Sì, esiste. Allora, qui è solo un... Solo una storia di aspettare ciò che fa le... Porca troia. Porca. Via! No! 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 Cazzo! Cazzo! Non c'ho più vita! No! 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 Qua, cazzo, vedi sempre a sinistra, scrivo a destra. Vaffanculo! No, eri di spalle! Eri di spalle! Ho finito gli Elisir! Ho finito gli Elisir! Ho finito! Devo stare attento! Devo stare attento! Devo stare attento! Devo stare attento a un goccio di vita! Non c'ho più... Devo schivare a destra! Sì a destra, non mi becca! No, vabbè! Cos'è? Cos'è? Ma cosa... Che cazzo ha fatto? Ma guarda che posa di merda! Quella ti vai a sposarti con quella sposa! Con quella posa! Mai, mai, mai proprio la torcchia... Porco! Il s*****o! Ma che cazzo guardi qua giù? Sposta lo sguardo! No! Sì! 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 Colpiscila! Tutta dietro! Ancora! Ancora! Non sbaglia! Sì! Ah, sì! Così! Avanti! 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 Alla prossima!